Le proibisco di parlare così. Cosa ne sa lei d'Alberto? Alberto è il mio amante. Non è vero. Mi lasci andare. Sì, è vero. Ti ha conosciuta perché seguiva me, capisci? È falso. Alberto mi vuole bene e non può ingannarmi. Ti inganna? Mi sposerà, sciocca, presuntosa. Non ti sposerà mai. Io gliel'impedirò. Dalla strada ti abbiamo raccolta. Ma te le faccio passare io le arie. Te le faccio passare. La vera colpa è stata quella di lasciarti. Non avrei dovuto lasciarti. Non mi tocchi. Non mi tocchi. Non mi tocchi. Canzone appassionata come il mio cuore che se ne muore senza di te senza di te No, non sei una donna. Non lo sei mai stata. Non so cosa sto a fare ancora qua. Puoi andartene. Ma mi cacci via. Mi cacci via da casa mia, tu. Sono stufa. Ripetilo che mi cacci via. Guardi me, per esempio. Dall'ultima volta che l'ho vista sono stato incapace di pensare a qualsiasi altra donna. Ma scherzoni. Amata dagli uomini idolatrata dal pubblico Lucy Claire, la cantante famosa è in realtà soltanto una povera donna smarrita che cerca di dimenticare il suo dolore di madre nell'illusione di una passione senza amore. Disperatamente sola e la passa di città in città dai locali notturni parigini ai teatri di tutta Europa senza riuscire a placare il suo tormento che ha un solo nome Rimpianto. Vorrei farle vedere la mia collezione di stampe galanti ma ci ho messo vent'anni a completarla o giù a tu non è roba da collegiare. È vero, François? Sì, sì. Fate sombrare, fate sombrare. Assassino! Non facciamo scene, signorina, la prego. Sia comodi, signora. Alberto! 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 Maledizione! A te di fermarti, Alberto! No, fare la pazza, dobbiamo raggiungere la partiera al più presto! Ogi wevi, finito! Torn atracinare la partiera Verso version 14